5, 4, 3, 2, 1, destra 6, 100, sinistra 6, 30, anticipa destra 5 meno buona, 70, allo specchio sinistra 3 più corta, 30, sinistra destra 5 e sinistra 4 più corta e destra 4 veloce con dosso per tornante destro, 50, destra 6 lunga chiude poco e sinistra 5 stringe, 50, tornante sinistro, per destra 3 corta piena e sinistra 3 e destra 3 più corta piena, in sinistra 4 forse piena, per sinistra 4 più stringe, per sinistra 3 corta e destra 3 chiude subito tornante, 50 a vista, destra 3 più corta piena e sinistra 3, in destra 3 meno no, per sinistra 3 meno, in sinistra 3 più corta buona 30, destra 6 chiude poco dopo galleria e sinistra 3 più corta, in destra 2, 30, prima del rosso sinistra 3, in destra 3 meno corta, per rosso tornante sinistro, in destra sinistra 3 meno, in destra 3 no, e sinistra destra 3 più corta, in sinistra 2 più, e destra 3 meno corta piena 30, sinistra 4 corta, per destra 3 più corta buona, per sinistra 2 più, per destra 2 più, e sinistra 3 piena, e destra 6, 50, sinistra destra 3 più corta buona, 50, tornante destro, per sinistra 6, prima dei cartelli chiude 3 più buona, in destra 6, 50, sinistra 4 più corta buona, in destra 3 subito tornante sinistro apre, per destra 4 piena, che poi apre 6, 30, ritardo a poco, destra 5 lunga fidati, in tornante destro, in sinistra 4 lunga apre, subito destra, sinistra 4 corta, per sinistra chiude subito tornante, e destra 4 due tempi piena, 30, destra 5 più, 30, sinistra 4 lunga chiude 3 più corta, 30, chiude 3 più corta, anticipa destra 3 più lunga, e sinistra 3 più corta che poi apre forse piena, in destra 3 più corta buona, 50, tornante destro al decimo questo, attenzione ci sarà la macchina, e ritardo a sinistra 6 lunga, dopo buco piante chiude 3 più corta, e destra 6 chiude 5 meno tieni, subito sinistra 3 due tempi, hai vista? E destra 3 più lascia scivola, per 100 a vista, tornante sinistro, e destra 6, 50, sinistra 3 più corta buona, 30, tornante destro, 30, meno 10, scivola destra 4 meno piena, 70 a vista, tornante sinistro, 50, destra 6 tieni, in anticipa sinistra 3 meno stringe, 30, tornante destro, scivola, 30, sinistra 4 tieni e destra 3 più corta, 30, destra 6, per destra 4 più tieni, per tornante sinistro, 50, sinistra 6 lunga chiude poco, 30, destra e sinistra 3 meno, e destra 4 due tempi piena, 30, anticipa sinistra 5 meno, e destra 4 più buona, in sinistra 3 subito tornante destro, poi apre 4 meno, e sinistra 4 più piena, e destra 6, 30, ritarda, ricorda, sinistra 4 lunga, buco piante, chiude poco tieni, per destra 3 meno scivola, e sinistra 4 piena lascia, 30, molta attenzione, destra 5, tornante sinistro scivola moltissimo, cento, anticipa destra 4 tieni buona, in ritardo a poco, sinistra 3 lunga tieni, in destra 3 buona lascia, e sinistra, destra 6 due tempi, in sinistra 3 lascia, e destra 4 piena, in destra 5, e sinistra 3 corta, in tornante destro, poi apre 4, per sinistra 6, per sinistra 4 buona, e destra 4 tieni, subito tornante sinistro, 30, anticipa destra 3 più corta piena, che poi apre, e sinistra 3 più, in destra 3 più no, in sinistra 4 lunga fine galleria tieni, e destra 3 più molto veloce corta, 30, destra 4 tieni, e scivola, sinistra 3 più lunga lascia, e destra 5, per sinistra 3 più corta, e destra 4 piena, 30, destra 5 più, che poi apre 6, in sinistra 6 50, a fine rocce ritarda, sinistra 3 lunga gira, e destra 5 lascia, 30, 5 lascia 30, destra 5 tieni, e sinistra 4 più buona, per destra 3 più corta, e sinistra 5 lunga lunga intornante destro, per ritarda destra 4 corta buona, in anticipa sinistra 3 più corta, e destra 5 30, sinistra 5 lunga, rosso chiude poco tieni, in attenzione, destra 3 meno scivola, in anticipa sinistra 3 più corta buona, 70, sinistra 5, e destra 6 chiude poco tieni, e anticipa sinistra 5 più 50, sinistra 5 più tieni, per anticipa destra 5 più piena, 200, anticipa destra 4 più corta buona, per sinistra 6 lunga lunga lunga, 50, in destra 3 più lascia, 50, ritarda sinistra 6 lunga buco rail, chiude 4 più lunga buona lascia, 100 rotaie, 100 rotaie, umida, anticipa destra 3 più buona, 70, stacca sporca, destra 3 meno apre, 70, staccata sporca, 70, sinistra 6 meno due tempi, 30, sinistra 5 fidati, per sinistra 5 meno corta, che apre subito 6 lunga, 200, chicane entra a destra, e sinistra 5 lunga, a fine chiude poco fidati, 905, non so se è vero.